Ciao amici della mountain bike, Gaglio, Vicenza, Altipiano dei 7 comuni, bellissima giornata, sta per partire la prima edizione Maratona dell'Altipiano da Gaglio ed è già record 1200 concorrenti qui pronti. 1200 concorrenti che si divideranno in due percorsi, la Marathon 72 km, la Classic 44 km, entrambi percorsi molto spettacolari. Abbiamo anche dei grandi top atleti, abbiamo anche i bisonti, tutti si divertiranno, un percorso bellissimo che il grande Costa, ex professionista, ha veramente finalizzato e noi sconfiggeremo anche quello che Vaia ha tolto perché andremo anche con la ricrescita di tanti e tanti alberi verdi, ma pronti perché le griglie si stanno aprendo, ci siete? Noi ci siamo, chi la spunterà lo vedremo insieme. Buongiorno, siamo qui con Federico Casalini, presidente dell'associazione Cortina Experience, società che organizza questa prima Marathon dell'Altopiano. Federico, tanta la partecipazione, devo dire, si preannuncia già un grande successo. Sì, mi trovi d'accordo, tanta partecipazione e grande successo fin dall'apertura delle iscrizioni. Un progetto nato 2 anni fa insieme all'amministrazione capitanata da Emanuele Munari e dal vice sindaco Denis Lunardi, che hanno voluto fortemente riportare la bicicletta sull'altopiano di Asiago, la mountain bike in questo caso, sull'altopiano dei 7 comuni attraverso un evento di grande qualità. Dici bene, un progetto nato 2 anni fa, c'è stato poi l'anno scorso quell'ostacolo di questo grande evento atmosferico che ha un po' cambiato le carte in tavola, però voi siete riusciti a superare e ad andare contro e non solo, a realizzare un grande progetto di solidarietà anche in questo senso. Assolutamente, lo trovavamo doveroso. Noi come associazione doneremo un contributo, 2 euro ogni iscritto, che poi doneremo al sindaco, e anche gli iscritti hanno avuto l'occasione di rendersi protagonisti donando 2 euro in fase di iscrizione. Quindi questo contributo andrà a favore dell'amministrazione per ripristinare il bosco meraviglioso che lo circonda. I percorsi sono veramente fantastici, 2 li ripetiamo, la Marathon e la Classic. 1200 partecipanti, 15 le regioni, direi che come esordio di più non si poteva avere. No, assolutamente no, cioè, veramente questo risultato gratifica tutto il lavoro fatto dall'associazione che organizza l'evento, ma non solo, ci sono 250 persone che sono addetti alla gara, quindi attorno a questo contorno meraviglioso, è gratificante una risposta del genere. Gratificante, e noi veramente facciamo i nostri ringraziamenti a te caro Federico, un in bocca al lupo per questa splendida gara e poi ci risentiremo alla fine per tirare le fila e vedere chi la spunterà. Buon divertimento, ciao! Siamo proprio con il primo cittadino, Emanuele Munari, il sindaco del comune di Gaglio, comune che veramente dà la sua sportività con un record 1200 partecipanti. Che bella manifestazione! Sì, siamo veramente molto orgogliosi, ringraziamo appunto il Cortina Experience e tutti voi, il vostro staff, perché insieme abbiamo creato un format importante, il primo format di una certa dimensione, 1250 partecipanti, quindi record per Gaglio, e siamo veramente molto felici. È il trampolino di lancio per la bicicletta, per la mountain bike, per Gaglio e l'altopiano. Speriamo che sia il segno primario per lanciarci un domani sull'altopiano, capitale dell'outdoor e delle biciclette.
Signor Mocellin, una bella presenza la vostra, una presenza forte in un evento che veramente ci lascia ben sperare. Latterie Vicentine, una realtà importante nella zona, ce la vuole descrivere? Beh, innanzitutto abbiamo deciso di essere partner di questa manifestazione perché siamo un'azienda del territorio, raccogliamo solo latte del territorio e cerchiamo di dare il massimo per trasformarli in prodotti genuini innanzitutto, ma soprattutto prodotti del territorio, per cui nel momento in cui consumate un prodotto di Latterie Vicentine dovete sapere che aiutate un pezzo del vostro territorio. I numeri di Latterie Vicentine sono veramente impressionanti e coinvolgono tante aziende, è una cooperativa che coinvolge aziende e tante famiglie, creando una realtà di lavoro importante in questa zona. Sì, l'indotto che crea Latterie Vicentine è un indotto importante, come diceva lei, coinvolgiamo circa 1000 famiglie perché tra aziende associate, che il più delle volte sono aziende con un paio di persone impiegate e di personale dipendente e personale che lavora quotidianamente per noi, possiamo dire tranquillamente che l'indotto di 1000 famiglie. L'impatto sul territorio quindi si sente e il nostro è un tentativo di tenere in piedi soprattutto e di aiutare soprattutto il territorio che senza l'intervento delle aziende agricole sarebbe un territorio molto più povero. Grazie quindi a Latterie Vicentine, a questo Asiago DOP e grazie per la vostra partecipazione. Grazie a voi.
Sono con Tony Longo, vincitore della prima marathon dell'altopiano Villiers Force Team. Tony, com'è andata? Bene, dai, ho vinto, quindi meglio non poteva andare. Una gara dura, siamo a fine stagione, oltre 3 ore di corsa, anche il dislivello era importante, quindi sapevo che la gara usciva impegnativa, ho cercato di gestirmi la prima metà gara per dar tutto la seconda metà, dove non c'erano salite lunghe, però il terreno era molto esigente, molti sassi, radici, poco scorrevole, quindi ieri ho deciso di utilizzare la mia full e mi sono trovato molto bene, scelta azzeccata, quindi dai, un'ottima giornata per me e complimenti all'organizzazione per questa prima edizione, una gara impegnativa e ben organizzata. E noi ti ringraziamo per la tua partecipazione, siamo a fine stagione, quindi poche gare ancora da affrontare. Come vai ad approcciarle? Ma ormai le forze sono quelle che sono, ho iniziato a correre a metà febbraio, quindi è un bel po' che attacco il numero sulla schiena. Ancora 3-4 gare, cercherò di dare il mio meglio e come sempre vediamo un po' cosa... Sono sempre le gambe che comandano, quindi vediamo un po' cosa esce. Complimenti, Tony Longo, vincitore della prima marathon dell'altopiano. Secondo classificato alla marathon dell'altopiano, 72 km sulle spalle, Ole Hem. Faremo questa intervista in italiano, lui arriva dalla Norvegia e grazie per l'impegno di parlare nella nostra lingua. Ole, com'è andata questa gara? Quali sono le difficoltà che hai trovato? Sì, è una gara molto duro, molto dura. La prima parte è bene per noi, o per mia squadra, perché sì, sono tre ragazzi, sì, è un avvantaggio per noi. Sì, dopo 30 km sì, più tecniche, io e Tony attaccando, sì, la secondo discesa tecniche ho fatto una foratura e dopo è staccato un po' indietro, però nella ultima salita sì, è possibile, come si dice, rimontare al secondo posto. Sì, contento per... Il terzo gradino del podio, quindi la terza posizione, va a Domenico Valerio in questa marathon dell'altopiano. Domenico. Sì dai, sono molto contento, è stata una grande gara, è iniziata bene, a metà gara mi sono ritrovato davanti con Martino Tronconi, però giustamente non collaborava perché aveva i ragazzi, Tony e Olem dietro, quindi ho provato a fare un po' di ritmo io, però poi sono rientrati. Nella seconda parte Tony e Olem sono scattati, ho provato a stare con loro, però mi hanno staccato un po', ho cercato sempre di limare, diciamo, sui punti tecnici che era la parte dove cercavo di prendere un po' più di vantaggio e niente dai, alla fine terzo e sono molto contento. Quindi estremamente soddisfatto del risultato e qualche commento sul percorso? Ma guarda, io amo questi posti perché posso dire io vivo e mi alleno qua in altopiano praticamente tutto l'anno, quindi io amo questi posti e il percorso era uno spettacolo, anche oggi la giornata era super, quindi c'era anche una buona visibilità e niente, dico, come ho detto prima, speriamo che continui anche nei prossimi anni. E noi ringraziamo Domenico Valerio, terzo posto alla prima marathon dell'altopiano. Oma Cicli Andreis mette il sigillo a questa prima marathon dell'altopiano e a metterlo proprio vero e proprio è stata Chiara Burato. Grazie, sono molto soddisfatta di questo risultato, mi è piaciuta molto la gara, l'avevamo provata in settimana con l'organizzatore Walter e quindi il percorso un po' lo conoscevo, ho saputo gestirlo e questo mi è servito molto, soprattutto nella seconda parte, davvero tosta come dice lui infatti. E niente, complimenti anche alle avversarie, molto brave e speriamo di rivederci ancora. Tu ce l'hai descritto prima in un tuo commento a caldo come un percorso molto tecnico.
Beh, dal mio punto di vista sì, non essendo praticamente brava in discesa, però la prima discesa secondo me era molto tecnica, il fatto di avere delle canaline bisognava prestare particolare attenzione. Ce l'hai fatta? Hai siglato come meglio non potevi fare questa prima marathon. Complimenti a Chiara Burato. Grazie, grazie davvero. Sono qui con Claudia Peretti, seconda classificata a questa prima marathon. Claudia, com'è stata questa gara? Allora, la gara è stata ovviamente molto dura perché erano tanti chilometri, per fortuna le salite erano quasi tutte pedalabili, però ci sono stati dei pezzi nel bosco con delle rocce un po' bagnate che erano impegnativi, insomma. Soddisfatta del tuo risultato? Sì, sono soddisfatta perché ho fatto tutta una bella stagione e adesso siamo un po' agli sgoccioli, sono un po' stanca, quindi nonostante questo ho fatto un buon risultato e sono contenta. Quindi una stagione ricca di risultati da parte tua, adesso le ultime gare e poi i progetti per quello che sarà il 2020. Allora, ho ancora una gara il prossimo weekend e poi smetto per tutto l'inverno e i progetti sono continuare ad andare in bici, continuare a allenarsi, continuare a migliorare per far sempre meglio. Ed è quello che ti auguriamo, complimenti! Grazie mille. Prima marathon dell'altopiano, sono con la terza classificata Daniela Stefanelli. Complimenti Daniela! Grazie mille, oggi è stata veramente dura e inaspettato questo podio, ho visto il parterre delle ragazze forti, comunque la gara è bellissima, complimenti all'organizzazione perché c'era lo staff su tutto il percorso, veramente complimenti. Daniela, un grande risultato per te, inaspettato come ci dicevi, un percorso molto tecnico. Molto tecnico, ho avuto tante difficoltà in discesa, mi sono fatta coraggio, ho cercato di fare quello che potevo e ho cercato di divertirmi. E questa è la cosa più importante. Grazie mille Daniela. Grazie a voi. Siamo all'epilogo, ancora pochi minuti e daremo la fine della prima edizione Marathon Altopiano qui da Gaglio. Bellissima edizione, 1200 partecipanti, ma tutto il cuore è stato coordinato ovviamente per la Cortina Mountain Bike Experience dal presidente Federico Casalini. Beh, piena soddisfazione da parte di tutto il comitato organizzatore, ma non solo, anche i volontari stessi che magari non sono da subito i primi attori, lo diventano nel momento della gara e sono tutti soddisfatti, i partecipanti, i volontari, grande soddisfazione, grande risultato. Beh, ovviamente è un arrivederci all'edizione Immaginiamo 2020, ho sentito il territorio, il sindaco, tutti contenti e soprattutto tecnicamente anche i concorrenti hanno detto questo è il vero mountain bike. Assolutamente, arrivederci all'anno prossimo con una grande edizione. A presto! Mi chiamo Michele Favaloro, sono titolare dell'azienda FM Bike, produco bici ormai da 15 anni e soprattutto per passione, per voglia di fare e per innovazione. Io i telai li costruisco con le mie mani, da zero. Non esiste niente. Prendo i tubi, li freso, li accoppio, li imbastisco in base alla antropometria della persona e realizzo un prodotto unico. Molti atleti vengono da me per essere posizionati in sella, per costruire insieme la loro bicicletta futura. Ho la materia prima, ho i tessuti di carbonio, le tubazioni d'alluminio, ho la resina. Io per ogni persona costruisco la sua bici. Il telaio è per sempre. La bici è forever.
tuo impegno merita il meglio. Ethic Sport, sempre un passo avanti.